Tondo, tondo, sì Tondo, tondo, ciccione Tondo, tondo, sì Tondo, tondo, sì Tondo, tondo, ciccione Come veniro allo specchio Provo le cose da dire Dritto tagliando lo sguardo Ringlio per farmi sentire Fatte la lingua e nel magico Ritmo del mio soprannome Tondo, tondo, sì Tondo, tondo, roto, tondo, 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 ciccione Roto, tondo, tondo, ciccione Le parole scivolavano nell'elica Che muove la mia etica Avevai finta di nulla Mi chiamavano, mi sfottevano Continuavano senza mai colpirmi abbastanza Il mio nome era soldato ciccio bomba Per colpa della forma abbondante dei fianchi Ero il cinema per questi occhi storti Battute come morsi La strada non ha regole Tondo, tondo, sì Tondo, tondo, sì Tondo, tondo, ciccione Tondo, tondo, sì Tondo, tondo, sì Tondo, tondo, ciccione Tondo, tondo, roto, tondo, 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 ciccione Tondo, tondo, sì Tondo, tondo, sì Tondo, tondo, ciccione Come veniro allo specchio Provo le cose da dire Dritto tagliando lo sguardo Ringlio per farmi sentire Fate la lingua nel magico, il ritmo del mio soprannome Tondo, tondo, sì, tondo, tondo, roto, tondo, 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 ciccione Roto, tondo, tondo, ciccione Per alcuni è così divertente scoprirti difetti per renderti un gioco E provare a elevarsi la noia nel darti più noia aspettando un tuo sfogo Non mi rubate l'attenzione, non mi cambiate d'emozione, voi non mi fate niente Siete un amboglio alla tombola, tombola, tombola Tombola, tombola, tombola Come De Niro allo specchio, provo le cose da dire Dritto tagliando lo sguardo, ringio per farmi sentire Fate la lingua nel magico, il ritmo del mio soprannome Tondo, tondo, sì, tondo, tondo, roto, tondo, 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 ciccione Roto, tondo, tondo, ciccione Roto, tondo, sì, tondo, tondo, ciccione Roto, tondo, tondo, ciccione Roto, tondo, tondo, sì, tondo, tondo, ciccione eccoci qua a spiegarvi i passi di toto luigi amici 2022 ci mettiamo di spalle e vi spiega subito i passi prima di segurezza sarà un quadrato avete il rischio è facilissimo 7 8 1 2 3 4 5 6 taglio la 1 2 3 4 5 6 taglio la 1 2 3 4 5 6 taglio la quindi si torna sempre sul fronte d'inizio ecco questa forse è la parte più divertente perché qui abbiamo due clap la musica ti invoglia a farlo e ti dice tondo tondo sì tondo tondo sì e allora lo facciamo pure 7 8 1 2 3 4 5 mi giro mi giro 1 2 3 4 5 6 7 in questo caso la incontri quando la incontri la prima volta e la fai una volta sul fronte e una sul retro ma appena lo ricontri la seconda volta come seconda sequenza sarà due volte sul fronte e due volte sul retro risortendo 7 8 1 2 3 4 5 6 taglio la incontri 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 e 1 2 e 1 2 3 e 1 2 e 3 attenzione qui ora la musica dice tondo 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 noi faremo quel che possiamo ok quindi faremo un appoggio giro qua un appoggio giro qua un ultimo appoggio giro non fare apoggio giroеко a scambio e stiamo arrivati a conclusione di quelle che sono le 3 sequenze ne manca una quindi самой nello si chiude in questo modo l'ultima sarà d'animazione, di quelli semplici 7, 8 1, 2, 3, 4 peso, peso with some 1, 2, 3, 4 peso, peso with some fate attenzione però perché sul finale questo è l'ultima sequenza che incontriamo e poi su una posa finale e sarà questa sulla sinistra quindi quando il saluto per completare sarà 1, 2, 3, 4 peso, peso metti la gamba a sinistra e con le mani perché proprio Luigi nella copertina è con le mani tipo in una bolla di vetro e si ingrossa la faccia e noi la facciamo con le braccia quindi ci ingrossiamo la faccia e anche le guance scherzosamente ci giochiamo su, va bene? quindi finiamo in questo modo le sequenze terminano qua sono finiti i passi avete finito bene, no? semplice, semplice ma di grande effetto portugueso allora noi ci vediamo presto perché noi abbiamo una raffica di coreografia da farvi conoscere da pubblicare su web perché Joyedin batte forte sempre come venire allo specchio provo le cose da dire dritto tagliando lo sguardo ringhio per farmi sentire batte la lingua e il magico ritmo del mio soprannome tondo tondo si? tondo tondo rodotondo Grazie a tutti.